Tu sei bella. Sei intelligente e divertente. Sei gentile. Tu sei unica. Tu sei degna di amore, degna di affetto. Non sei mai di troppo e sarai sempre abbastanza. Sei preziosa. Sei un diamante, una rosa, una perla. Sei la più bella di tutte le creature di Dio. Sei più degna di quanto tu possa immaginare. Non contano i numeri sulla bilancia o i prodotti che usi per i capelli, né il tipo di scarpe che indossi. Molto più delle ragazze che vogliono essere come te, e ancora di più dei ragazzi che ti cercano. Più del prezzo del tuo vestito o dell'alto punteggio del test di matematica. Molto più dei tuoi seguaci di Twitter. Perché tu vali più di tutte queste cose terrene, perché agli occhi di Dio tu sei amata. Ed è valsa la pena morire per te. Ora, lascia stare quello che credi di essere. Se sei una modella da magazine o lo sei solo per la nonna. Sei nell'elenco delle più desiderate, sei la prima o l'ultima. Se sei a capo delle cheerleader oppure sei emarginata. Se sei la più popolare di tutti oppure sei talmente sola che non hai nemmeno un'amica. Se ami tanto la tua vita o non ti sopporti davanti allo specchio mentre la tua vita cade a pezzi. Se sei una vincitrice o ti senti il più grande fallimento del mondo, non importa. Tutto quello che hai creduto di essere fino ad oggi non ha più nessuna importanza. La realtà è che tu meriti qualcuno che sia disposto a morire per te. Perché tu sei un potenziale. Tu sei forte, sei capace. Leggi delle donne della Bibbia. Donne come Esther, Ruth, Marta, Maria. Queste donne cambiarono per sempre la storia. E dentro di te, dentro ognuna di voi, c'è una donna con la stessa potenza. Una donna con la stessa forza, con la stessa capacità di cambiare il mondo. E la tua responsabilità è trovare quella donna in te, perché deve diventare libera. Questo è quello che veramente sei. Ogni voce che senti nella tua testa che ti dice il contrario è la voce del nemico. E la prossima volta che lo senti, dichiara: assolutamente no, non è per me, Satana. Io sono una figlia del Dio vivente e di gran valore, amata e apprezzata più di tutte le cose dal creatore di tutte le cose, la gloria di chi è più grande di tutte le cose. Io sono meravigliosa. E per favore, non te lo dimenticare.